lo stile di vita nei Caraibi è bere rum. Tu 10 anni fa eri a Pointe-à-Pitre e volevi andare a La Habana. Se tu fossi stato Polifemo e se Polifemo avesse avuto Google Map, poteva pensare che in 4 salti da un'isola all'altra ci arrivava. Invece ci mettevi 3 giorni, perché per andare da Pointe-à-Pitre a La Habana dovevi passare per Caracas, quindi fare un viaggio interminabile. I first went to the Caribbean in 1975. The first country I went to was Haiti, and that's always been the most important country to me in the Caribbean. At the time, I was sort of struggling with my photographs in the United States. I've been photographing the American social landscape, and I was casting around what to do, where to go with my work. And I happened to read Graham Greene's The Comedians, a novel set in Haiti. And the novel fascinated me, but it also scared me a little bit. And so I decided to go to Haiti. Le isole Caraibe sono vicine, ma in alcuni casi sono ancora abbastanza distanti. Coloniale, nel senso che le isole spagnole vivono come isole spagnole, quelle ex inglesi o ex francesi. Sono diverse tra di loro. And that first trip to Haiti just transformed me as a photographer, but as a human being as well. I saw a raw world, a difficult world, but also a world filled with vibrancy and intensity, the sense of life to the people of Haiti that's very, very palpable. And so I decided I needed to do more work, both in Haiti and in the Caribbean as well. And over the next few years, I photographed consistently in Haiti. And then I realized that I was missing something. I wasn't dealing with the brilliant colors and the intense light of the Caribbean in 1978-79, and have really worked in color ever since. Una cosa che accomuna invece tutti i Caraibi è stato proprio la canna da zucchero e il rum. I think the first contact I had with rum in the Caribbean was having a rum punch at the bar of the Olofsson Hotel in Port-au-Prince. The Olofsson Hotel was sort of the famous watering hole for journalists and in the 1960s celebrities, actually. A very famous hotel. But I've never actually photographed rum production in the Caribbean. I have photographed sugarcane production. I did do a whole series of photographs in the Dominican Republic of Haitian migrant workers who were cutting sugarcane in the Dominican Republic. Il mio sogno, il mio obiettivo era quello di portare rum artigianali sul livello dei grandi single malt. Diciamo un lavoro fatto negli ultimi 20 anni, è arrivato a creare questo mondo di grande savoir-faire che era un po' nascosto nel mondo del rum, e quindi dopo questo lungo periodo ho sentito che era necessario fare un po' un upgrading come è avvenuto nel mondo del single malt, e quindi ho pensato di mettere insieme dei grandi artigiani artisti come sono i maestri distillatori e i grandi fotografi. Poi un po' banalmente, perché così sono sempre un po' molto semplice, un po' bambino, ho detto beh, Magnum, io che sono un fotografo dilettante, appassionato, per me l'agenzia Magnum è stata sempre un mio sogno, quindi ho detto cavolo, ma potrei fare qualcosa insieme all'agenzia Magnum, e contemporaneamente, banalmente, Magnum, ho detto perché non facciamo anche dei Magnum, che è anche un modo per dare uno status a solamente i grandi prodotti, i grandi vini hanno questo formato, e così è nata la serie Magnum.